10 5 4 3 2 1 via 150 Albiri sinistra 3 lunga chiude vai lunga chiude vai destra 3 lunga chiude il paletto 3 lunga chiude il paletto sinistra 3 destra 4 attenzione sinistra 3 meno lunga tieni 3 meno lunga tieni 50 al paletto destra 3 vai 300 al cartello adesso molta attenzione destra 3 meno 3 meno molta attenzione destra 2 meno qua eh destra 2 meno per sinistra 3 più 100 via sinistra 5 giù eh 200 allo stop destra 2 stai largo qui eh destra 2 80 stai a sinistra destra 5 stai a sinistra destra 5 150 al cartello attenzione sinistra 4 2 tempi sinistra 4 2 tempi 100 1 e 2 100 stai a sinistra destra 4 lunga tieni lunga tieni 4 eh 100 100 destra 4 100 attenzione al rei sinistra 3 più qua eh sinistra 3 più 100 destra 3 sudosso destra 3 sudosso 50 già al destra 3 meno qua eh già al destra 3 meno 50 sinistra 4 attenzione al rei sinistra 2 lunga gira 2 lunga gira per destra 2 gira chiude 2 gira chiude questa eh per sinistra 3 vai sinistra 3 vai per destra 4 vai per sinistra 4 per destra 4 sudosso qua destra 4 sudosso attenzione alla pianta sinistra 3 alla pianta sinistra 3 in sinistra 3 meno sinistra 3 meno per destra 4 vai destra molta attenzione sinistra 3 più qua eh molta attenzione sinistra 3 più 80 sinistra 4 tieni là per al paletto giallo già sinistra 3 meno qua eh già sinistra 3 meno in sinistra 3 per destra Arrei destra 3 Per sinistra 3 vai In destra 3 lunga chiude il palo Per sinistra 2 lunga gira Per destra 3 meno Sinistra destra 3 lunga Due tempi sporca Sinistra 3 vai Per sinistra 3 vai 50 Arrei sinistra 2 più In sinistra 2 più Per destra 2 lunga gira Per destra 2 lunga gira Per sinistra 2 lunga gira Due lunga gira 80 stai a sinistra Al palo destra 4 meno 100 al paletto Attenzione Arrei sinistra 3 meno Arrei sinistra 3 meno 100 Al palo sinistra 3 più Al palo sinistra 3 più In molta attenzione sinistra 3 meno meno In molta attenzione sinistra 3 meno meno Per destra 3 lunga Per sinistra 3 Per destra 3 3 addosso Destra 3 addosso Allo specchio Sinistra 3 meno 3 meno 80 Sinistra 3 meno tieni 3 meno tieni Per destra 4 vai 200 Destra 4 Molta attenzione Inversione destra All palo sinistra 4 lunga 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 Tieni la lunga lunga Tieni la Alla pianta Attenzione chiude Qua chiude 80 Molta attenzione Stai largo Dosso destra 2 più Stai largo Dosso destra 2 più 80 Destra 4 tieni Per sinistra 4 vai 100 Al bosco Molta attenzione Destra 2 meno Qua Destra 2 meno Per sinistra 3 meno Per destra 3 meno Subito sinistra 2 gira tanto Subito sinistra 2 gira tanto 80 Destra 3 meno Qua Destra 3 meno Per sinistra 3 meno Per tornante destro sporco Sinistra 3 meno Per tornante destro sporco 50 Sinistra 3 meno Sinistra 3 meno 50 Arrosso già destra 2 Arrosso già destra 2 Destra Per sinistra 3 al re sinistra 3 meno sinistra 3 meno per molta attenzione al re rosso destra 3 meno chiude qua eh per sinistra 3 vai e tieni sinistra 3 vai e tieni 80 al bianco già a destra 2 più per tornante sinistro 80 tornante destro 50 sinistra 3 meno molta attenzione destra 2 più destra 2 più occhio qui eh per sinistra 2 chiude molto sinistra 2 chiude molto 50 destra 3 vai stop bravo non è andata male c'è tanto eh ce n'è di margine eh oh no bravo bravo però per essere la prima prova è andata dai bella l'inversione bella bella l'inversione bella l'inversione bella l'inversione